Novello, ma a caccia non ci vieni più? No, non ci vieni più più. Poi il padre con i figliani ci sono. Dai Novello! Eh, via Novello, non fare per maloso, su. Sgum, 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 sgum. E la notte si fa fina, si fa fina come te. Tu sei dolce e più carina, che più dolce non ce l'è. Novello, quanti film hai fatto? Molti? 35. E te li ricordi un po'? Beh. Quasi tutti con Francesco. Però ho lavorato anche con altri. A tavola! E cosa facevi te prima? Prima? E facevi geometra. E dopo? Eh, e dopo facevo l'impresario. Faccia ridere stasera, mi raccomando, come l'altra volta. Noi facciamo sempre ridere, stia tranquilli. E c'è un sacco di bella gente in santo. Certo, certo, sì. Ero l'impresario di Mario Pippo Sant'Anastaso, due comici con i quali si è girata tutta l'Italia, dai Piemonte fino giù. Il primo film che hai fatto è con Gian Cattivi? Sì, oveste di Paperino. Che rapporto avevi con loro? Nuti, ottimo. Benvenuti un po' meno, insomma, un po' come di altezzoso, insomma, lo so. Se mi ha legato, ecco. E con Francesco sì, invece? Eh, con Francesco, figurati. Poi io di casa stavo da lui a Roma. E ti ricordi che parte avevi in Paperino? Il babbo. Ho lavorato 40 anni alla Sibia. 40. Ci sono stato bene. Io gli ho mai detto... Ci sono stato male. Ci sono stato e basta. Ma non mi ha detto nulla loro a me. Io gli ho mai detto nulla a loro. Citto come una moglie. Citti, citti, citti. Quarant'anni di silenzio. Madonna il silenzio c'è stasera. Te l'ho conosciuto il mio babbo. Il mio babbo l'ho conosciuto. E te? Poi dopo fai io, Chiara e l'oscuro. Giusto? Con Nuti, con la Desio. Sì, con la Desio. Io, Chiara e l'oscuro. E l'oscuro giocava a biliardo. E dice, la farà questa partitina oppure no? Vedi, tutti potrebbero giocare con l'oscuro. Ma lo sai quanti anni è che lui gioca da solo? Quanto? Ma dieci anni. Con Francesco ci si intendeva a volo, a Vito. Mi ci trovavo bene, lui mi rispettava, ero stesso. Qui c'era soddisfazione a lavorare insieme. Telefono a casaccio e sette numeri mi invento. Risponde mio fratello e mi dice guarda son contento. Che mi dice son contento. Son contento. Ma a volte mi gira anche coglioni. Che mi dice.